Dalla Santa Casa di Loreto trasmettiamo ora la preghiera dell'Angelus e del Santo Rosario. Con le vostre candele accese, offerte alla Madonna di Loreto. Preghiamo in comunione con ognuno di voi e affidiamo alla Vergine Lauretana tutte le vostre intenzioni. Dalla Santa Casa di Loreto preghiamo l'Angelus e il Santo Rosario in comunione con tutti coloro che ci seguono da casa attraverso i mezzi di comunicazione. Preghiamo Maria, Madre della Chiesa, per Papa Francesco e per tutti i pastori della Chiesa. L'Angelo del Signore portò l'annuncio a Maria e della concepì per opera dello Spirito Santo. Ave Maria piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte. Amen. Eccomi, sono la serva del Signore. Si compie in me la tua parola. Ave Maria piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte. Amen. E il Verbo si fece carne e venne ad abitare in mezzo a noi. Ave Maria piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte. Amen. Prega per noi, Santa Madre di Dio, perché siamo resi degni delle promesse di Cristo. Preghiamo. Infondi nel nostro spirito la tua grazia, oh Padre. Tu che nell'annuncio dell'Angelo ci hai rivelato l'incarnazione del tuo Figlio, per la sua passione e la sua croce, guidaci alla gloria della risurrezione. Per Cristo nostro Signore. Santa Madre di Dio, che risplendi di grazia, tu ci accogli nella tua casa, con fiducia noi veniamo a te. Santa Madre di Dio, che risplendi di grazia, tu ci accogli nella tua casa, con fiducia noi veniamo a te. Nel primo mistero della luce contempliamo il battesimo di Gesù al Giordano. Pater noster qui essi in cielis, santificetur nome in Tum, adveniat regnum Tum, fiat voluntas Tua, sicut in cielo et in terra. Pane nostrum quotidianum da nobis odie, et dimitte nobis debita nostra, sicut et nos dimittimus debitoribus nostris, et ne nos inducas in tentationem, sed libera nosa malo. Amen. Ave Maria, grazia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fruttus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostre. Amen. Ave Maria, grazia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fruttus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostre. Amen. Ave Maria, grazia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fruttus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostre. Amen. Ave Maria, grazia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fruttus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostre. Amen. Ave Maria, grazia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fruttus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostre. Amen. Ave Maria, grazia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fruttus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostre. Amen. Ave Maria, grazia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fruttus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostre. Amen. Ave Maria, grazia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fruttus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostre. Amen. Ave Maria, grazia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fruttus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostre. Amen. Ave Maria, grazia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fruttus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostre. Amen. Gloria al Padre e al Figlio e allo Spirito Santo, come era nel principio e ora e sempre, nei secoli dei secoli. Amen. Maria, regina della pace, prega per noi, prega per noi, prega per noi, lodato sempre sia il santissimo nome di Gesù, Giuseppe e Maria. Nel secondo mistero della luce contempliamo le nozze di Cana. Padre nostro che sei nei cieli, sia santificato il tuo nome, venga il tuo regno, sia fatta la tua volontà, come in cielo così in terra. Dacci oggi il nostro pane quotidiano, rimetti a noi i nostri debiti, come anche noi li rimettiamo ai nostri debitori, non abbandonarci alla tentazione, ma liberaci dal male. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te, tu sei benedetta fra le donne, benedetta il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi, peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte. Amen. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te, tu sei benedetta fra le donne, benedetta il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi, peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte. Amen. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te, tu sei benedetta fra le donne, benedetta il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi, peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte. Amen. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te, tu sei benedetta fra le donne, benedetta il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi, peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte. Amen. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te, tu sei benedetta fra le donne, benedetta il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi, peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte. Amen. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te, tu sei benedetta fra le donne, benedetta il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi, peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte. Amen. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te, tu sei benedetta fra le donne, benedetta il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi, peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte. Amen. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te, tu sei benedetta fra le donne, benedetta il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi, peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte. Amen. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te, tu sei benedetta fra le donne, benedetta il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi, peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte. Amen. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te, tu sei benedetta fra le donne, benedetta il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi, peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte. Amen. Gloria al Padre e al Figlio e allo Spirito Santo, come era nel principio e ora e sempre, nei secoli dei secoli. Amen. Maria, Madre di Dio, prega per noi, prega per noi, prega per noi, lodato sempre sia il Santissimo Nome di Gesù, Giuseppe e Maria. Nel terzo mistero della luce contempliamo l'annuncio del Regno di Dio. Padre nostro che sei nei cieli, sia santificato il tuo nome. Venga il tuo regno, sia fatta la tua volontà come in cielo così in terra. Darci oggi il nostro pane quotidiano e rimetti a noi i nostri debiti, come anche noi li mettiamo ai nostri debitori. Non abbandonarci alla tentazione, ma liberarci dal male. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi, peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte. Amen. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi, peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte. Amen. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi, peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte. Amen. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi, peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte. Amen. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi, peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte. Amen. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi, peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte. Amen. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi, peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte. Amen. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi, peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte. Amen. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi, peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte. Amen. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi, peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte. Amen. Gloria al Padre e al Padre e al Figlio e allo Spirito Santo, come era nel principio e ora e sempre, nei secoli dei secoli. Amen. Maria, Madre di Dio, prega per noi, prega per noi, prega per noi. Il Santissimo nome di Gesù, Giuseppe e Maria. Nel quarto mistero della luce contempliamo la trasfigurazione di Gesù sul tabor. Padre nostro che sei nei cieli, sia santificato il tuo nome. Venga il tuo regno, sia fatta la tua volontà, come in cielo così in terra. Dacci oggi il nostro pane quotidiano e rimetti a noi i nostri debiti, come anche noi li rimettiamo ai nostri debitori, non abbandonarci alla tentazione, ma liberarci dal male. Maria, Madre di Dio, prega per noi, prega per noi, peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte. Amen. Maria, Madre di Dio, prega per noi, prega per noi, sca Maria, Madre di Dio, prega per noi, prega per noi, prega per noi, prega per noi,ofilMC. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte. Amen. Je vous salue, Maria, pleine di grasse, il Signore è con voi. Voi siete benissi in tutte le donne, e Gesù, il frutto dei vostri entrai, è benissimo. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte. Amen. Je vous salue, Maria, pleine di grasse, il Signore è con voi. Voi siete benissi in tutte le donne, e Gesù, il frutto dei vostri entrai, è benissimo. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte. Amen. Je vous salue, Maria, pleine di grasse, il Signore è con voi. Voi siete benissi in tutte le donne, e Gesù, il frutto dei vostri entrai, è benissimo. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte. Amen. Je vous salue, Maria, pleine di grasse, il Signore è con voi. Voi siete benissi in tutte le donne, e Gesù, il frutto dei vostri entrai, è benissimo. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte. Amen. Je vous salue, Maria, pleine di grasse, il Signore è con voi. Voi siete benissi in tutte le donne, e Gesù, il frutto dei vostri entrai, è benissimo. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte. Amen. Je vous salue, Maria, pleine di grasse, il Signore è con voi. Voi siete benissi in tutte le donne, e Gesù, il frutto dei vostri entrai, è benissimo. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte. Amen. Je vous salue, Maria, pleine di grasse, il Signore è con voi. Voi siete benissi in tutte le donne, e Gesù, il frutto dei vostri entrai, è benissimo. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte. Amen. Gloria al Padre e al Figlio, e allo Spirito Santo, come era nel principio e ora e sempre, nei secoli dei secoli. Amen. Maria, Maria, Regina della pace, prega per noi, prega per noi, prega per noi. L'odato sempre sia il Santissimo nome di Gesù, Giuseppe e Maria. Nel quinto mistero della luce contempliamo l'istituzione dell'Eucaristia. Padre nostro che sei nei cieli, sia santificato il tuo nome. Venga il tuo regno, sia fatta la tua volontà, come in cielo, così in terra. Dacci oggi il nostro pane quotidiano, e rimetti a noi i nostri debiti, come anche noi li mettiamo ai nostri debitori. Non abbandonarci alla tentazione, ma liberaci dal male. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee, blessed are thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi, pecatori, adesso e nell'ora della nostra morte. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee, blessed are thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi, pecatori, adesso e nell'ora della nostra morte. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee, blessed are thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi, pecatori, adesso e nell'ora della nostra morte. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee, blessed are thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi, pecatori, adesso e nell'ora della nostra morte. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee, blessed are thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi, pecatori, adesso e nell'ora della nostra morte. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee, blessed are thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi, pecatori, adesso e nell'ora della nostra morte. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee, blessed are thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi, pecatori, adesso e nell'ora della nostra morte. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee, blessed are thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi, pecatori, adesso e nell'ora della nostra morte. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee, blessed are thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi, pecatori, adesso e nell'ora della nostra morte. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee, blessed are thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi, pecatori, adesso e nell'ora della nostra morte. Amen. Gloria al Padre e al Figlio e allo Spirito Santo, come era il principio e ora e sempre, nei secoli dei secoli. Amen. Maria, Madre di Dio, prega per noi, prega per noi, prega per noi, lodato sempre sia il Santissimo Nome di Gesù, Giuseppe e Maria. Salve Regina, Mater Misericordiae, vita dolce do, espes nostra salve. A te clamami, ad te clamami, exum es fili e vive. A te suspiramus, gementes et flentes, in ad lacrimarum vale. Eia Ergo, Advocata nostra, illos tuos misericordes oculos ad nos converte. Et Jesum benedictum fructum ventris tui nobis post hoc exilium ostende. O clemens, O mia, O dulcis Virgo Maria. Signore e pietà, Cristo pietà, Signore e pietà, Santa Maria, Santa Madre di Dio, Santa Vergine delle Vergini, Prega per noi, Madre di Cristo, Prega per noi, Madre della Chiesa, Prega per noi, Madre di Misericordia, Prega per noi, Madre della Divina Grazia, Prega per noi, Madre della Speranza, Prega per noi, Madre Purissima, Prega per noi, Madre sempre Vergine, Prega per noi, Madre Immacolata, Prega per noi, Madre degna d'amore, Prega per noi, Madre del Buon Consiglio, Prega per noi, Madre del Creatore, Prega per noi, Madre del Salvatore, Prega per noi, Vergine degna di lode, Prega per noi, Vergine potente, Prega per noi, Vergine clemente, Prega per noi, Vergine fedele, Prega per noi, Arca dell'Alleanza, Prega per noi, Porta del Cielo, Prega per noi, Stella del Mattino, Prega per noi, Salute degli infermi, Prega per noi, Rifugio dei peccatori, Prega per noi, Conforto dei migranti, Prega per noi, Consolatrice degli afflitti, Prega per noi, Aiuto dei cristiani, Prega per noi, Regina degli angeli, Prega per noi, Regina dei patriarchi, Prega per noi, Regina dei profeti, Prega per noi, Regina degli apostoli, Prega per noi, Regina dei martiri, Prega per noi, Regina dei confessori della fede, Prega per noi, Regina delle vergini, Prega per noi, Regina di tutti i Santi Regina del Rosario Regina della Famiglia Regina della Pace Agnello di Dio che togli i peccati del mondo Ascoltaci, Signore Agnello di Dio che togli i peccati del mondo Abbi pietà di noi Prega per noi, Santa Madre di Dio Perché siamo resi degni delle promesse di Cristo Preghiamo Santa Maria, Madre di Dio Ti salutiamo nella tua casa Qui l'Arcangelo Gabriele ti ha annunciato Che dovevi diventare la madre del Redentore Che in te il Figlio Eterno del Padre Per la potenza dello Spirito Santo Voleva farsi uomo Qui, dal profondo del tuo cuore Hai detto Eccomi, sono la serva del Signore Avvenga di me quello che hai detto Così in te il Verbo si è fatto carne Santa Madre del Signore Aiutaci a dire sì alla volontà di Dio Anche quando non la comprendiamo Aiutaci a fidarci della sua bontà Anche nell'ora del buio Aiutaci a diventare umili Come lo era il tuo figlio e come lo eri tu Proteggi le nostre famiglie Perché siano luoghi della fede e dell'amore Perché cresca in esse quella potenza del bene Di cui il mondo ha tanto bisogno Proteggi i nostri paesi Perché rimangano paesi credenti Perché la fede ci doni l'amore e la speranza Che ci indica la strada dell'oggi verso il domani Tu, Madre Buona Soccorrici nella vita e nell'ora della morte Amen Sotto la tua protezione Cerchiamo rifugio, Santa Madre di Dio Non disprezzare le suppliche di noi Che siamo nella prova E liberaci da ogni pericolo O Vergine gloriosa e benedetta Invochiamo la benedizione del Signore Per intercessione della Vergine lauretana Su di noi, sulle nostre case, sulle nostre famiglie Particolarmente sui sofferenti e gli ammalati Il Signore sia con voi E con il tuo spirito Vi benedica a Dio onnipotente Padre, Figlio e Spirito Santo Amen Benediciamo il Signore Vendiamo grazie a Dio Laudate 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 Mariam Abbiamo trasmesso dalla Santa Casa di Loreto L'Angelus e il Santo Rosario Grazie per aver pregato insieme con noi Continua la tua preghiera con l'offerta di una candela Quella fiamma sarà il segno della tua fede Della tua preghiera e del tuo ringraziamento alla Vergine Lauretana Grazie per aver guardato il nostro canale